Forza Marzolla, vai, ora, non andare indietro, non andare indietro, vai, non andare indietro, si così, vai, spingi, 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 non andare indietro, non dargli spazio, vai la, stai lì, stai lì, non dargli spazio, bravo, continuo, non dargli spazio, cambia guardia, vai, bravo, continuo là, bravo là, si, forza, forza, forza Riccardo, forza Ricchi, spingi, non andare indietro, non andare indietro, non andare in spazio, vai lì, festa là, si, vai, salta, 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 sì, la guardia più stra Swan, ancora esecutato, sì, vai, più veloce di niente, devo scaricare questo, vai, sta guardando lo schermo, Ricchi, sta guardando lo schermo, pensa a calciare e basta, lascialo perdere lo schermo, si, vai, forza Riggi, forza Riggi, lavora! Daniele Magno видera, lo schermo, si, vai, forza Riggi! 3 4 5 6 4 5 6 8 8 8 8 10 10 10 11 11 11 11 11 12 12 12 12 12 12 12 13 14 15 15 15 16 16 16 15 15 15 15 16 16 16 18 devi provare, ritieni, esperienza e forza dietro il viso, dietro il viso, bravo, forza, alza il tuo alza il tuo forza, ancora, ancora, esci laterale, bravo, forza ancora, di nuovo il nostro corso gratuito www.mesmerism.info tutto non è perduto, hai recuperato gli europei 20 punti forza, forza, bravo, sì così forza, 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 forza il carbone può ho oh oh Grazie